destra piena, 20, destra piena, 20, destra tra più, tieni per sinistra 4, 40, gli alberi destra tra più, per sinistra tra più, in destra piena, 20, torna al tono destro, torna al tono destro, 100, ai piedi torna al tono sinistro, in destra piena, per sinistra piena, 30, ritardo destra 3, tieni, subito sinistra piena, per sinistra piena, 30, destra 4, a cielo sinistro destra 4, per attenzione tornante destro, tornantone destro, per tornantone sinistro, 50, sinistra tra più, tieni, subito destra tra più, 30, ritardo sinistra tra più, 80, destra tra più, tieni, e subito sinistra 3, 3 più, tieni, subito sinistra 3, 30, ritardo sinistra 3, chiude, in destra 3 più, 30, destra 3, subito sinistra 3, apre, 60, destra 3 più, tieni, e subito sinistra sinistra 3 più, 20, destra 3 più, 20, destra 3 più, 80, destra 3 più, tieni, e subito sinistra 2 più, 30, destra 3 più, 30, destra 3 più, tieni, e subito sinistra 3, 30, destra 3, 30, sinistra 3 più, 3 più, 30, sinistra 3 più, sconnesso, per destra 3 più, sporca, 30, sinistra 3 più, 30, sinistra 3 più, 30, sinistra 3 più, lunga diventa 3 a fine muro, diventa 3 a fine muro, 60, ritardo destra 2 più, 2 più, chiude, 2 più, chiude, in sinistra 3, destra 3 più, 20, sinistra 3, apre, destra 3 più, chiedi, e subito sinistra 3 più, 30, al blu ritardo, al blu ritardo, destra 3, destra 3, 20, sinistra piena, 60, al re, sinistra 3 più, chiude, 3, al muro, 30, sinistra 3 più, chiedi, per destra 2 più, chiude, 2 più, chiude, in sinistra piena, al muro, sinistra 3, lunga lunga, chiedi, sporco esterno, e subito destra 2 più, chiude, 2 più, chiude, per destra piena, 50, al cibo sinistra 2, più, 80, sinistra 3 più, sport esterno, 30, al blu, quella, destra 3, diventa 2 più, 20, sinistra 3, in sinistra 3, in sinistra 2 più, 2 più, in destra 3 più, 40, al blu, in destra 3, sinistra 3 più, sinistra 3 più, per sinistra 2 più, al muro, in sinistra 3, per sinistra 3, 30, destra 3, apre, sinistra piena, per destra 3, subito sinistra 2 più, per destra 3 più, per sinistra 3 più, e chiude, un secondo di più, porca mondosa, sembra di esternato di più, sembra di esternato di più, 5, 0, 3 ha fatto Manuel comunque, 5, 20, il 4, 3, 5, 3, 0, 3, 5, 18 e 5, 0, 9, 5, 0, 9, amiglio, 7, 5, 18, di Filippi, quanto? 7, 2, si è giusto? 7, 2, si è giusto? 7, 2, si è giusto? 8, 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 8, 2, si è giusto? 8, 8